Questo falso profeta non comunica con idee verdi Io lo zò bene perchè me lo hanno detto loro che non mi piace, è un odore strano, addosso una puzza insopportata No, mi devo puzza di merda Perchè merda Aia Mi hai scioccato a vinta Mi hai scioccato a vinta Mi hai scioccato a vinta Mi hai scioccato a vinta